Vinci, un quaderno e anche una ragazionina! Ha detto a me? Ha detto a me? Ha detto a me? Ma mamma non vieni più! Pronto? Chi è? Michela! Da dove vieni? Da Biennale! Via Ponte d'Osso! Viva il Milan! Adesso esistono le scatole giganti, vero o falso? Cato, falso e Vinci! Un quaderno! Ciao! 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 Ciao!